amore ma è bellissimo qui l'happy hour è evoluzionistico sapevo che ti sarebbe piaciuto tantissimo senti marta volevo dirti una cosa colgo l'occasione i signori gradiscono certo grazie anche lei si lascia tentare ma no grazie sto parlando con mio amore è bello fresco grazie molto gentile grazie è fresco e senti appunto volevo dirti oddio ma è un mammut questo è un elefante è un maschio vedi le zanne grandi che è enorme è un elefante senti marta ha urlato no abbarrito lo fanno perché così la tecca sembra più viva forte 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 è un po problematico quello che ti voglio dire perché un po amore è successo qualcosa di brutto no brutto no c'è più amore però capito dimmelo mi fai stare sulle spine no è più o meno brutto di quello che io lo amo il violino e anch'io lo amo bello bravo bravo grazie bravissimo grazie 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 bravo molto bravo molto bravo grazie senti marta noi ci siamo sempre detti tutto giusto e quindi anche questo no grazie guardi che è un omaggio sì ho capito ma sto parlando la signora sì per la signora ma porra è quella puttana dai almeno una tartina ma no grazie a una tartina non si dice ma bene mangiava una salpina perché mi guardi così almeno ci ho provato no diciamo che ho messo le basi sono arrivato a metà discorso adesso vedrai vado da veronica e le racconto la situazione succeda quel che succede guarda che non ti faccio più guidare eh chars guarda avanti tutte le mattine quando sorge il sole una gazzella muore muore si sveglia già morta guarda che non ti faccio più guidare guarda che non ti faccio più guidare guarda che non ti faccio più guidare Grazie a tutti.